Questa volta sono in squadra con me Gianluca Fuberi in arte Scintilla La trasmissione è mia Basta è tutta una mafia Katia è qua dall'inizio, basta, tutta l'autorità che ti sei fatta Basta, ti amo, fai sesso con Katia, dillo Molto sobria la giacca di Francesco Parla lui qualcosa Ma dai, sembra uscito dal Carnevale di Rio Sei colore senza mutande Senza mutande Sempre, ma metti la mutande, siamo in tv Briggite noi ragazzi, divertimento assicurato Mi sono stra divertita E non potete non mancare all'appuntamento del mercoledì sera Divertentissimo ragazzi Cos'è successo? Di tutto di più Che libidine Oddio Oh, oh, oh Oh, oh! Grazie a tutti.